L'amministrazione comunale, in occasione della ricorrenza del 2700° anno dell'anniversario della fondazione di Gela, al fine di dare nuovi impulsi alla rinascita culturale, artistica e turistica della nostra città, intende realizzare una serie di eventi per l'anno 2012. Possono partecipare alla selezione ditte, cooperative, associazioni, organizzazioni di volontariato che alla data di pubblicazione del presente avviso siano legalmente costituite. Nella busta devono essere contenuti A. Atto costitutivo. B. Elaborato progettuale. Le proposte verranno esaminate e valutate dall'amministrazione comunale con l'ausilio di un'apposita commissione tecnico-scientifica. Verranno esaminate e valutate dall'amministrazione comunale con l'ausilio di un'apposita commissione tecnico-scientifica nominata dal sindaco. I sintomi della proposta progettuale. Primo punto: qualità della proposta progettuale relativamente alle modalità organizzative di espletamento. Secondo punto: esperienza maturata nel settore. Terzo punto: sull'offerta economica proporzionata almeno alla qualità delle attività e manifestazioni proposte. Si precisa che le proposte progettuali che verranno scelte potranno essere rimodulate sulla base delle disponibilità economiche dell'AC, senza che la ditta, l'associazione, cooperativa, organizzazione di volontariato abbia a ridire sulle scelte dell'AC. AC dovrebbe essere amministrazione comunale. Cioè, come a dire che tu presenti il progetto, loro mettiamo che te lo approvano, dopo che te lo approvano ti possono dire: senti, tu hai presentato Ciceri, però purtroppo noi dobbiamo cambiarli in Fale. E tu non devi dire niente. Cioè, ma allora scusa, dico io, c'è bisogno che mi fai presentare un progetto? Fallo come lo vuoi fare tu, a me mi dai la percentuale e basta. Arte, cultura, adeguate commissioni. Si precisa che le ditte, associazioni, cooperative e organizzazioni di volontariato, la cui proposta progettuale verrà selezionata, dovrà comunque dimostrare di essere in possesso dei requisiti minimi per l'ottenimento di affidamenti da parte delle pubbliche amministrazioni. Cioè, grazie che meno male c'è scritto, cioè, se lo dicono perché vi spiego. I 3 punti vi ricordate? Qualità, esperienza maturata nel settore. Esperienza maturata nel settore. Si ipotizza esperienza maturata nel settore, cultura, arte e turismo, perché al fine di dare nuovi impulsi alla rinascita culturale, eccetera, cultura, arte e turismo, i requisiti minimi dovrebbero essere quelli, no? Giusto? Cioè, se uno ci va per logica, allora io a questo punto mi pongo una domanda che mi viene spontanea. Ma che minchia c'entrano le ditte, le associazioni, le cooperative, le organizzazioni di volontariato? Che minchia c'entrano con la cultura, l'arte e il turismo? Cioè, alla capemmana, cioè è rivolto ad associazioni, ditte, eccetera, oppure è rivolto alla cultura, l'arte, eccetera. Questo bando a chi è rivolto? Sì, no. Vedi che sì, ce n'è ancora assai, se ne per bene. Però devi capire che c'è pure il web adesso, capito? Mi dispiace per voi, ma c'è pure il web.